No, signore, perché io sono Zorro. Attento, è pericoloso giocare con le armi da fuoco, capitano. Potreste farvi del male. Ti sei procurato un esercito, a quanto pare. Non so chi siano questi cavalieri, ma hanno fatto un ottimo lavoro. Hangant, capitano. Ma come? Avete perduto la vostra spada? Che increscioso incidente, signore. Resistente, capitano! Prendete! Garzia! Incapace! Buono nulla! Eccomi, capitano! Resistete! Prendetevi tutto il tempo necessario. Notte incantevole, vero? Oh, una stella cadente. Zorro! Zorro! Arrenditi! Come volete, sergente! Eccolo! Adios, capitano! Sergente Garzia, manovra a Tenaglia! Prendiamo la forza! Caporale Gonzales, raduna gli uomini intorno ai cannoni! Voi due, prendete a destra! Mentre io e gli altri lancieri andiamo a sinistra! Forza! Eseguiamo una manovra a Tenaglia! Zorro! Oh, bene! Se l'è andata a gambe, eh? Possiamo raggiungere gli altri, allora! Capitano! Venite a vedere! Presto! Arrestate subito quell'uomo! Arrestate subito quell'uomo! Catturiamolo! Oh! Hm!